sedia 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 mettere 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 pollice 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 danza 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 taglio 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 contare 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 turno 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 ginocchio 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 costoso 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 stare in parola stai in piedi ynamico stai in piedi stai in piedi stai on sedia mettere pollice danza taglio contare turno ginocchio costoso stare in piedi stare in piedi speranza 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 raccontare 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 acqua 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 rana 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 imparare piatto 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 grido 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 sensazione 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 Mucca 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 Scrivi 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 Speranza Speranza Raccontare Raccontare Acqua Acqua Rana Rana Imparare Imparare Piatto Piatto Grido Grido Sensazione Sensazione Bocca Bocca Scrivi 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 Dito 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 GIOCARE ELEFANTE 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 BELLISSIMO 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 FACILE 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 DITO DEL PIEDE DITO DEL PIEDE INVIARE INVIARE TIGRE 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 TIPO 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 LAVORO LAVORO FACILE OLI Lite DITO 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 aksi DITO Bellissimo. Facile. Facile. Dito del piede. Dito del piede. Inviare. Inviare. Tigre. Tigre. Topo. Topo. Lavoro. Lavoro. Spazzola. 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 Dispessore. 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 Amico. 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 Vicino. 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 Orecchio. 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 Sporco. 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 Stivali. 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 Gli sport. Gli sport. Gli sport. Gli sport. Famiglia. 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 Attraverso. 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 Spazzola. Spazzola. Dispessore. Dispessore. Amico. Amico. Vicino. Vicino. Orecchio. Orecchio. Sporco. Sporco. Stivali. Stivali. Gli sport. Gli sport. Famiglia. Famiglia. Attraverso. Attraverso. Catturare. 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 Gesso. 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 Piace. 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 male. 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 Arrabbiato. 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 Mano. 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 Salato. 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 Bere. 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 Leone. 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 Tecquino. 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 Catturare. Catturare. Gesso. Gesso. Piace. Piace. Male. Male. e Cont Χ. Me. base. Leone. ErudBus. Ovvero. Arrabbiato. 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 Eri. esprimoso. Mano. Esprimoso. Mano. Salato. Eri. Eri. Bere Leone Leone Tacquino Tacquino Naso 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 Spalla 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 Camminare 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 Figlio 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 Provare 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 Affamato Righello Molto Prima colazione Prima colazione Prima colazione Il giro Il giro Il giro Il giro Spalla Spalla Camminare Camminare Figlio Figlio Provare Provare Affamato Affamato Righello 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 Molto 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 Prima colazione Prima colazione Prima colazione Il giro Il giro Pane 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 Manzo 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 Dormire Infermiera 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 Seguire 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 presto fermare fare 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 aperto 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 pane pane gamba gamba manzo manzo dormire dormire infermiera infermiera seguire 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 presto presto fermare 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 fare fare aperto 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 pompiere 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 latte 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 volare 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 malato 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 madro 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 morire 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 sicuro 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 Ancora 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 Camicia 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 Pompiere Pompiere Latte Latte Volare Volare Malato Malato Allunno Allunno Magro Magro Morire Morire Sicuro Sicuro Ancora Ancora Camicia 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 Gonna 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 Pompiere Dopo Dopo Brutto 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 Cane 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 Capra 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 Odiare. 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 Il petto. Il petto. Il petto. Il petto. Maiale. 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 Coniglio. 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 Insieme. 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 Gonna. Gonna. Dopo. Dopo. Brutto. Brutto. Cane. Cane. Capra. Capra. Odiare. Odiare. Maiale. Il petto. Il petto. Maiale. Maiale. Coniglio. Coniglio. Insieme. Insieme. A. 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 A guidare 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 orologio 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 aspettare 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 lungo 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 godere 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 calcio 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 braccio risposta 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 a a a guidare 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 orologio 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 aspettare orologio aspettare Adam Lungo Lungo Godere Godere Calcio Calcio Braccio Braccio Risposta Risposta Volere Volere Debole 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 Aspro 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 Spingere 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 Prendere Aspro Indietro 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 Lento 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 Collo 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 Arretrato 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 Lento Leggere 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 Autunno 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 Debole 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 Prendere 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 Indietro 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 Lento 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 Collo collo arretrato leggere autunno arriso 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 appena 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 presente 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 disegnare disegnare tutti e due tutti e due tutti e due tutti e due aula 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 cravatta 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 bicicletta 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 dare dare arriso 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 appena appena a presente notare notare Disegnare Disegnare Tutti e due Tutti e due Aula Aula Cravatta Bicicletta Bicicletta Dare Dare Bisogno Bicicletta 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 Pranzo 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 Caldo Può essere Può essere Può essere Può essere Rosso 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 Cappello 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 Giacca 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 Formica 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 Pranzo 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 Caldo Caldo Cappello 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 Abito Venire Chiedere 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 Nonna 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 Spiacente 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 Medico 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 Preoccupazione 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 Coltello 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 Giallo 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 Freddo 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 Rompere O rompere O rompere O rompere Venire Venire Chiedere Chiedere Nonna Nonna Spiacente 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 Medico Medico Preoccupazione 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 Coltello Coltello Giallo giallo freddo freddo rompere rompere ascolta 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 bella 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 libro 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 ziola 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 tenere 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 cibo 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 trova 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 pollo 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 animale animale bagnato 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 pericolo con le te code Cibo. Cibo. Trova. Trova. Pollo. Pollo. Animale. Animale. Bagnato. Bagnato. Presto. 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 Quando. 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 Forchetta. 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 Corto. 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 Pagare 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 Sfinire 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 Avere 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 Mai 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 Parlare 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 Riempire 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 Quando Forchetta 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 Corto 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 Pagare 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 Finire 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 Avere Finire Riempire. Riempire. Passaggio. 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 Studia. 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 Prima. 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 Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Crescere. Crescere. Crescere Crescere Riposo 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 Ricco Ricco Poliziotto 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 Interruttore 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 Di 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 Passaggio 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 Studia Studia Prima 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 Fornitura Scolastica Fornitura Scolastica Des corso Crescere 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 Prensire poliziotto interruttore interruttore di di piangere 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 grigio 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 alto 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 assente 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 uccidere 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 amore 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 guarda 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 cucciolo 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 piangere grigio alto alto assente assente uccidere madre madre amore amore guarda cucciolo cucciolo pavimento scrivania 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 uso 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 nero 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 friggere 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 arrendere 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 assetato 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 pesce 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 restare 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 dentista scrivania scrivania uso nero simpatico friggere friggere arrendere assetato assetato pesce pesce restare restare dentista dentista cavallo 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 zucchero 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 inserire insegnare modificare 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 infornare viso viso padre squillare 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 abiti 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 mossa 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 cavallo cavallo zucchero zucchero insegnare insegnare modificare modificare infornare infornare viso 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 padre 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 squillare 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 abiti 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 mossa mossa matita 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 dada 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 calzini calzini zio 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 ottenere ottenere cucina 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 Somebody genitori genitor genitori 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 saglie Blu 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 Trasportare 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 Matita Matita Dado Dado Calzini Calzini Zio Zio Ottenere Ottenere Cucina Mutta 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 Genitori Genitori Blu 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 Trasportare Trasportare Scusa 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 Vedere Vedere Giù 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 Scusa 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 Dolce Ce Ce Dolce Ce Ce Solo. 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 Gomita. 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 Invitare. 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 Piede. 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 Serpente. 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 Scusa. Scusa. Vedere. Vedere. Giù. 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 Sopra. Sopra. Dolce. Dolce. Solo. Solo. Gomito. Gomito. Invitare. Invitare. Piede. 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 Serpente. Serpente. Fiori. Fiore. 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 Stomaco. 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 Soffio. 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 Verde. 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 Sognare. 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 Lode. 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 Giovane. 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 Asciutto. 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 Indossare. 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 Piore. Astuccio. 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 Fiore. Fiore. Stomaco Stomaco Soffio Soffio Verde Verde Sognare Sognare Lode Lode Giovane Asciutto Asciutto Indossare Indossare Astuccio Pieno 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 Forte Forte Saltare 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 Orso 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 Capire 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 Dipingere Sentire Colla Pieno Forte Forte Conoscere Conoscere Saltare Saltare Orso Orso Nonno Nonno Capire Capire Dipingere Dipingere Sentire Sentire Colla Colla Forbici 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 Lieto Panna volo Panna volo Panna volo Figlia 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 Cantare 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 Ridere Posta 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 Delfino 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 Sandwich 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 In giro In giro In giro In giro Forbici Forbici Lieto Lieto Pallavolo Pallavolo Figlia Figlia Cantare Cantare Ridere Ridere Posta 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 Delfino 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 Sandwich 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 In giro In giro In giro Uovo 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 Gomma Gomma Per Cancellare Gomma Per Cancellare Gomma Per Cancellare 보이는 Cancellare Bollire Occhio OCCIO SCARBE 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 CENA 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 PENSARE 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 DENTE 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 VISITA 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 INIZIO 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 UOVO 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 pensare dente dente visita visita inizio inizio handra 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 grande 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 acquistare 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 su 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 abbastanza abbastanza grazie partire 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 adesso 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 sedersi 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 a buon a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon hanatra Hanatra Grande Grande Acquistare Acquistare Su Su Abbastanza Abbastanza Grazie Grazie Partire Partire Adesso Adesso Sedersi Sedersi A buon mercato A buon mercato Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Corpo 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 Gatto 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 Mostrare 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 toccare cucinare cucinare arrivo arrivo difficile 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 pepe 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 pulito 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 dai un'occhiata dai un'occhiata corpo corpo gatto gatto mostrare mostrare toccare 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 cucinare cucinare pepe arrivo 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 tutto difficile difficile pepe pepe pulito Pulito Punto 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 Vendere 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 Piccolo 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 Ventoso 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 9 Dove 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 Perdere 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 Pover Povero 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 Prendere Prendere Un prestito Triste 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 Guardia Vendere 10 chino Vendere Vendere Povero Vendere Povero colore colore perdere perdere povero povero prendere in prestito prendere in prestito triste triste contento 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 vivere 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 basso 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 vecchio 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 conserbare conservare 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 destra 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 nuvoloso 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 veloce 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 tritare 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 insegnante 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 contente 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 vivere vivere basso basso vecchio vecchio conservare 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 destra destra nuvoloso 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 veloce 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 tritare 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 insegnante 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 patata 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 chiamata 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 Tempo meteorologico Maiale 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 Incontrare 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 Porta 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 Sia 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 Nel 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 Correre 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 Raccogliere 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 patata patata chiamata chiamata tempo meteorologico maiale incontrare porta porta sia sia nel nel correre correre raccogliere raccogliere bene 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 dietro dietro a dire nipote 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 volpe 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 Verdura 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 Mangiare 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 Lavaggio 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 Tirare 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 Amaro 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 Dietro A Dietro A Dire Dire Nipote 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 Volpe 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 Pop Dove Demめ Cart Utilizzare tirare amaro amaro